bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande, qui su Radio Libertà. Allora l'indecoroso assalto dello squadrismo antagonista alle forze dell'ordine, andato in scena soprattutto a Roma e Bologna, ma non solo, ha una premessa che sembra una notizia piccola, che in realtà è una notizia ipersignificativa da un punto di vista simbolico, nonostante i giornaloni abbiano ovviamente provato a nascondere la pagina 27 nei casi migliori in cui l'hanno data. Ma la notizia è la seguente: ambientazione, sede dell'Arci di Palermo. C'è un'iniziativa dove ci sono due ragazzi che cantano, ovviamente su sfondo rosso e su tutte, insomma, le legittime parole d'ordine di un ambiente chiaramente di sinistra. A un certo punto l'ideona è storpiare una canzone di Tiziano Ferro che si intitola Sere Nere in camicie nere, con le seguenti perli testuali. Anzitutto si dice li famo neri, riferito ovviamente ai fascisti di cui pullula la nostra quotidianità, e poi però si fanno nomi e cognomi e si nominano anche i provvedimenti, diciamo, che vanno presi. Giorgia Meloni e Matteo Salvini, il ventennio è già qua, perché sono fasci devono morire a testa in giù. Applausi, ovazione del pubblico democratico, fischi di entusiasmo di questi civili e ben pensanti anime belle schierate dalla parte giusta della storia. Una scena ovviamente raccapricciante. Più raccapricciante è stato il silenzio assordante dei dirigenti politici della sinistra italiana. Cioè Elly Schlein non ha detto una parola, per esempio, sul fatto che una grande storica e a modo suo, in teoria, dalla storia nobile associazione della sinistra italiana come l'Arci ha ospitato in una sua sede l'invito a far morire a testa in giù la Premier e il Vice Premier Ministro dei Trasporti, gli avversari politici. Cioè non solo si è insinuato che Meloni e Salvini siano continuatori del fascismo, cioè siano dittatori, cioè oggi in Italia esiste una dittatura per questi sciroccati dell'Arci. Fino a qui potevamo stare nel disagio psichico, ma poi bisogna proprio agire sono conseguenti nel loro delirio, bisogna agire come sotto una dittatura, come sotto il fascismo, e quindi appenderli e farli morire a testa in giù. Qualunque esponente di qualunque sinistra democratica in qualunque lembo di mondo, perlomeno del mondo occidentale, sarebbe intervenuto a esprimere una solidarietà minima, se volete anche per una questione prosaica di tattica e di posizionamento, per guadagnarci in termini di immagine, oltre che perché ovviamente è giusto e sacrosanto, perché è ovvio che anche dal punto di vista delle regole della comunicazione del dibattito pubblico tu devi condannare questa cosa, a maggior ragione perché avviene all'interno del tuo mondo, sotto una sigla non banale, non quattro scappati al bar, ma l'Arci. Nessuno ha detto nulla. È passato come normale che si può invitare la folla inferocita a far morire a testa in giù la Presidente del Consiglio e il leader della Lega. Perché? Perché non la pensano come loro. Questo è lo squadrismo contemporaneo, non una sillaba. Poi accadono i fatti veramente preoccupanti, soprattutto di Roma e Bologna, perché si è visto un attacco organizzato e coordinato alle forze dell'ordine, non dei generici tafferugli, da parte, sotto spesso la scusa di manifestare per Rami, l'egiziano morto in seguito a un inseguimento dei carabinieri dopo che con un amico avevano forzato un posto di blocco. Il padre di Rami ha detto non usate il suo nome per inscenare la violenza, quindi ha proprio chiarito a monte la strumentalità di queste cose. Questi gentiluomini si sono dedicati appunto alla caccia alla divisa. E qui Elly Schlein invece si è svegliata dal suo torpore e ha detto vabbè, che ovviamente si condannano le violenze, perché questo era proprio prima dell'ABC, e però ha detto che insomma la destra deve smettere di fare politica sulle violenze e quindi in ogni caso riconduce tutto questo a una colpa della destra. Cioè, se lo squadrismo islamo-goscista, perché poi questo è quello che si è visto, una saldatura tra mondo antagonista dei centri sociali
certe esponenti, diciamo, delle seconde generazioni che odiano l'Italia in nome spesso dell'Islam. Questa è la saldatura che dà l'assalto ai nostri poliziotti e ai nostri carabinieri. È una cosa che purtroppo in altri paesi, per esempio in Francia, si vede da anni. È una cosa che ha raccontato Michel Houellebecq profetizzando ahimè scenari da guerra civile tra appunto questo fronte islamo-gauchista e nel caso i cittadini francesi. Siamo ancora in tempo per fermare questa deriva, se ne acquisiamo coscienza. La cosa inaccettabile è che la Schlein la addebiti alla destra che ci fa politica e non abbia detto niente invece su quella scena che è la premessa simbolica che giustifica poi tutte queste violenze, perché se oggi in Italia c'è il fascismo, e allora, come dire, tutto è sdoganato, allora c'è la guerra civile, allora come dire, è una sorta di appello implicito a poi fare quello che è stato fatto a Roma, Bologna e in altre città, perché se quelli sono fasci e devono morire a testa in giù, tutto è permesso, e Elli su questo non ha ancora detto una parola. Grazie a tutti, vi aspetto stasera alle 18.